I'm gonna fight, I'm gonna fight, but I can't... Eeeh! Capitano! E' da vedere! Presenti! Giovanni! Vai Capitano! Ehi, Donne Capitano! Capitano, grazie! Grande vostro Capitano! Grazie, grazie! Let's go! No! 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 Ehi, bravo! Allora, come mi hai messo? Stiamo a vedere qua le pese perché non abbiamo capito male. Ma come? Non abbiamo capito male. Poi, non abbiamo capito male. Ma non è un fatto male. Non fa po' più, ma ci riva. A questo gli fa un... Bene, bravo, Geppo, bravissimo! Bravo! è soffa soffa allora si andiamo bravo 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 ma allora te la tiravano in fila ma qui che abbiamo la tiravano in fila no no la passata in giocato la provata a tiravano in fila la provata a tiravano in fila oh qui oh qui bravo della famiglia bravo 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!